Paolino, un ti può fermare da noi? Bella, vieni. Vieni, siamo di Fan Week. Io sono Fiorentina, ma comunque amo Livorno. Ognuno ha le soffroci. Che tu ci vuoi fare? Senti, dici un po', che sensazioni hai da questo carpet? Ma è bel tappeto rosso, guarda, sono molto contento. Cioè, in effetti è una situazione molto bella. Senti, è bell'aria incantata, no? Uno viene sempre da situazioni dove c'è tanta rabbia, tanta credita e oggi si sta parecchio male per tutto. Invece arrivi qui e ti immergi nel mondo del cinema. Meno male c'è il cinema e ci fa sognare, guarda. Oserei dire è tutto molto bello. Beh, è veramente tutto molto bello. Grazie. Eh beh, ok, mi hai fornito un assisto perfetto. Io volevo fare la donna bionica, insomma, mi sto preparando, davvero. È capito anche a me quella slogatura a 14 anni. Io sono un po' più grande. Senti, no, c'è un... ti piacerebbe... Me lo slogai il polso, a 14 anni. Versamente ai pollici. Ma io a me cosa... non ti posso dire cosa mi si versò. No, senti, c'è un film... Ma lui che sarà felicissima di questa intervista. C'è un film che ti piacerebbe doppiare con il nido del cucù? Beh, io intanto ora vorrei doppiare subito soppopera, vado a Napoli, prendo il DVD e lo doppio, domani lo metto in rete. E poi vorrei doppiare... ma... Sarebbe tanto doppiare un film mutuo, nel senso non doppiarlo, ma metterci le tasca lì è giuste, rifarlo tutto così. Sarebbe bello. È una grande sfida. Comunque, guarda, un'aria stupenda stasera. Si respira la grande aria di Roma, del cinema, vero? Un bel festival a Livorno io farei di cinema. Bello, di cinema e cacciucco, vagonate di cacciucco dopo ogni film. Così se non ti garba il film ti godi il cacciucco, è solo che il cacciucco la notte ti bussa. Riordatelo. Cari amici di Fan Week, voi siete il migliore insulto che io possa avere, perché quando uno dice ma va Fan Week, ecco, io vorrei sempre Fan Week con voi. Viva Fan Week, viva bestia. E poi avete questa parola bellissima, fan, divertimento, divertitevi, e che sia tutto molto ottimistico e tutto molto bello. Un bacione, grazie infinissimo. Grazie a tutti.